Quel giorno era impazzita la mucca e adesso la scrofa. Senti papà, posso tenere il porcellino? Qualcuno deve pensare a farlo crescere. Ma non ti bastano gli animali che hai già? Sei incontentabile! La cattiva fortuna non è ancora finita. Due giorni dopo muore la scrofa. È morta anche la scrofa. Vai, non vengono mai da soli. È colpa mia, non sarei dovuto andare a Bacorva quel giorno. Che cosa mi è rimasto, eh? Un povero porcellino senza mamma. E forse anche lui morirà presto. Come sta il tuo porcellino? Fai capricce, è un grosso problema dargli da mangiare. Sai, è senza mamma. Ma perché è così nervoso? Ah, non lo so, Alfred. Non credevo che fosse così complicato allevare un porcellino. Credo proprio che morirà presto, l'ha detto anche tuo padre. Non fare l'uccello del malaugurio. L'allevo io, ci penso io a farlo diventare grande e grosso. Voglio proprio vedere, non sarà una cosa facile. Facciamo una cosa, papà. Se ci riesco, il porcellino è mio. Eh, va bene, d'accordo.